Non capisci voi. Vai Saso! Alza la guardia! Neon! E con il Neon, vai, vai, vai. Lascia! Vai Saso, avvicinati in mina. Calcio! Calcio a passo! Chiude la guardia! Alza e chiudi! Alza e chiudi! Entra, Diago! Vai! Ora che è! E chiudi. Bravo! Atira! Ora! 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 Vai! Attacca! Stare là! Ti offro il pianto. Vai che mi muoce che è giù, travai! Ora! Sì! No! No, non c'era che no. Vai, vai, continua con i calci! Era nebole, era nebole, era nebole! Stai calmo, stai calmo! Venga i nuovi scinti, vai! Ina! Ora! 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 Venga i nuovi scinti, vai! No! All'orso! Venga! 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 che è? Lina! Ma no no! Controlla! Vai! Vai! Non lo farei muovere! Staccagli la testa! Vai! Vai! C'è buono! Vai prova! Prova! Prova cazzo! Tira! I bravioni zingari in merda! Grazie a tutti!